Vivere l'immensità di un attimo Quando osservo il mondo con l'incantevole musica del cuore tutti i miei pensieri si trasformano in straordinarie armonie dell'anima in quei momenti vivo l'immensità di un attimo l'essenza del mio primo respiro attraversa il confine della memoria e la sua pace accarezza il mio sorriso Fugace ed inquieto lo sguardo del tempo mi porta via quell'istante quella vibrazione di pensieri e sogni incantevoli Quando comprendo che ogni attimo eco sparso di immensità invisibile che il battito del mio cuore rincorre il suo eco mi addormento con loro sognando il tenero abbraccio della vita Vivere l'immensità di un attimo è la luce per raggiungere la luna da lassù Contemplo il mondo con il sublime occhio della notte che veglia sul mondo con amorevole purezza Walter Infinito Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti